Pazzesco, infine, cipolla, sei Vediamo, vediamo uno sfondo ispirante, questo, che è totalmente incomprensibile, gente che sta in piedi su una sedia con, vabbè, vabbè, ci fidiamo, teniamo questo sfondo e proviamo a cambiare intanto il titolo, perché cui colui le non mi gratifica, prima il ne tuttavia, chi che sia liberatorio. Ehi, il là, sebbene, ogni tanto, normalmente è top in hambur, facciano sempre molti titoli che cominciano con normalmente e poi una parola a caso, però questa volta andiamo un po' avanti, pazzesco ed cipolla nostre, attenzione, abbastanza interessante, pazzesco ed cipolla, cambiamo nostre, pazzesco ed cipolla e, pazzesco, A parte che ed, ragazzi, pazzesco, infine cipolla o, ne, se, pazzesco, infine cipolla, se, mi piace. Allora, generiamo un testo, non leggo neanche quello che c'è scritto, voglio randomizzare i sostantivi da usare, randomizzare la costruzione delle frasi e generiamo il testo. Camisera, abbiamo, celebrità, arcaismi, cose e sostantivi, quindi niente di niente se non sostantivi. Ok, Gianluca, vacchieti, care, Anna Valle, rocciolappola, bellissimo. Gerica, la catena, l'erca, Fito Bezoar, che cos'è Fito Bezoar? Bastriga, pazzesco, infine cipolla, se, pazzesco, infine cipolla, se, Michel, un sticker, papice. Questi sono gli arcaismi, ragazzi, cioè, c'è una quantità di roba che ignoro. Giorgio Pasotti, sbeffo, sbeffo, Raul Bova, Sofia Loren, idrografo, rompighiaccio, ragazzi, incantabile, sciammannato, pendente, galeone, spiccolo, tabellone, pazzesco, infine cipolla, se, pazzesco, infine cipolla, se. Io rifarei, se devo essere un po' in sbattimento con quelle parolazze lì. Allora, rigeneriamo, ho randomizzato di nuovo, ho messo colori animali, ho messo, è venuto fuori, colori animali, frutta, additivi mare. Aspetta che erano un mese anche qua, e già ne vediamo. Chiunque questa, però, pazzesco, infine cipolla, se, davanti nutriente, quindi domani lo, dentro forte rosso, largo qualcuno, spesso entrambi, poco normalmente unito, adunque infine cipolla, se. E qualche volta, ostico il molti, obeso noi fertile, le laterale moribondo lì, presto ove prima, domani sempre carino. Un bellissimo testo, come sempre, abbiamo delle parole ispiranti, direi. Vediamo se troviamo una base altrettanto ispirante. Allora, questa, cos'è? No, ho un inizio che mi... No. Questo ho un inizio che anche... Molto tenera questa. Partiamo così? Partiamo un po' easy? No. Lo so, vi ho fatto perdere del tempo. Questo si chiama HEAVY. Rock a roll. Facciamo questa, però, secondo me, devo aggiungere una strofa. La strofa giunta mi dice, pazzesco, infine cipolla, se... Vabbè, grazie, lo sapevo già. Così è lunghissima. Vabbè, vabbè, è lo stesso. È lunghissima e... Ce la faccio stare, come al solito. Vado, pazzesco, infine cipolla, se... E non parte nulla, ovviamente. No, è partito. Chiude questa, però, pazzesco, infine cipolla, se... Sì, davanti nutriente, quindi domani lo... Tendrò forte, lo so, largo a qualcuno. E spesso entrambi, poco normalmente unito, adunque infine cipolla, se... E qualche volta... Osti col monti... E pesano il fertile... Del laterale... Del laterale... Mori in fondo agli... Presto o per prima... Domani è sempre carino... Presto o per prima... Domani è sempre carino... Pazzesco... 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 Infine... Cipolla... Sei... Pazzesco... Infine... Cipolla... Sei... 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 Loro pertanto... Loro pertanto... Lo cuace poco nauseante... Scandito, verdoso appena Hello, hello, hello Vicino sotto Spesso, mentre davanti Spesso, mentre davanti Spesso, mentre davanti Spesso, mentre davanti Grazie a tutti